Qualcuno ha preso il rift, di Gio Uff, è una volta che venivano qua Oh oh Irko vai, sei tu quelli devi uccidere Sono dietro di te, quasi Vai, sono di sopra, intervieni No, no, non va bene questa cosa Perché che sono? Sento, è che là c'è un'apertura Non lo sento neanche più Eh, si sono accovacciati da qualche parte Oh Qua, Mirko Uh Vai, vai, se no mi uccide Bella Però era da solo Eh vabbè Meglio di niente Ok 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 Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, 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 sì. Sì. Sì, sì. , sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.